Vediamo ora insieme la declinazione del pronome relativo, prima al singolare e poi al plurale. Nominativo singolare, tre forme, maschile, femminile, neutro. La forma maschile è qui, che, il quale, que, che, la quale, quod, che, il quale, neutro. Genitivo, le forme sono identiche, cuius, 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 del quale, di cui, cuius, di cui, della quale, cuius, di cui, del quale, neutro. Anche il dativo presenta la stessa forma, cui, cui, cui. Maschile, al quale, cui, femminile, alla quale, cui, neutro, al quale, cui. L'accusativo, quem, quam, quod. Quem, il quale, che, complemento oggetto, quam, la quale, che, complemento oggetto, quod, il quale, che, complemento oggetto, neutro. L'ablativo, quo, qua, quo. Quo, con il quale, ma anche di cui, se è per esempio un complemento di argomento. Qua, con la quale, ma anche di cui, sempre se è un complemento di argomento. Quo, con il quale, di cui, sempre per lo stesso motivo. Decliniamo ora il plurale, nominativo, maschile, femminile, neutro. Qui, que, que. Qui, i quali, ma anche che. Que, le quali, ma anche che. Que, le quali cose, che. Genitivo, quorum, quarum, quorum. Quorum, dei quali, ma anche di cui. Quarum, delle quali, ma anche di cui. Quorum, delle quali cose, neutro, ma anche di cui. Quibus, quibus, quibus. Ai quali, ma anche a cui. Quibus, alle quali, ma anche a cui. Quibus, alle quali cose, a cui. Accusativo. Quos, quas, que. I quali, che, complemento oggetto, le quali, che, complemento oggetto, le quali cose, che, complemento oggetto. Quibus, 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 e siamo arrivati all'ablativo, con i quali, ma anche con cui, femminile, con le quali, ma anche con cui, quibus, con le quali cose, ma anche con cui.